Papà! Papà! Vuoi abbassare la voce per cortesia? Papà! Senta, guardi che c'è suo figlio che la chiama, eh! Ha ragione, scusi tanto, scusi tanto, scusi tanto. Per favore, accetti di fare lo stampo tranquillo, eh? Si, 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 ha ragione. Papà! Grazie. Ma imposti là più piano, ma che vuoi? Papà, dammi un voto a questo corpo di testa. Mottato quattro pizze e si esci da quell'acqua. Hai praticato tutto, hai praticato. Signore, io le chiedo scusa. Ha praticato tutto quanto. Scusi tanto, perché se un ragazzo lì fa scuola caccio, purtroppo quello quando vede una palla diventa matto. E lei gliela tolga? No, io gliela buco, no gliela tolgo. Scusi. Pure il libro gliela bagnato. Amore? Si? E la madre del curollato. Vada, vada pure, non si preoccupi. Mi scusi ancora tanto, eh? Ecco, tesoro. Beh, che stai a fare? Niente, stavo, niente. Che avete scambiato i cellulari, la mail? Ti ha detto anche di che segno sei, caccio gente? Ma no, è che si, non si è buttato in acqua a fare i diri e cose che la parla. L'ha fracicata tutta quanta. E gli ha fracicato pure il libro, quindi la stava a asciugare. Il libro? Mi pare che gli stai a asciugare pure le gambe, le cosce. Puoi inizi a vederci male. No, ha schizzata tutta, ha fracicata tutta. Siccome siamo gente del stile. Sono gli dollari, anche lui ha detto che c'è scusi tanto. Oh, scusi. Eh, questo è il fatto. Amore. Dimmi, amore. Io ti dico solo una cosa. Dimmi. Non fai lo stronzo. Perché? Io lo faccio con stronzo. Io ti adoro. Lo sai che sa bella. E ci aggiungo pure un'altra cosa. Che c'è in fondo schiena d'africana che fa paura. Lo sai, sì. Io devo ripetere. Dimmi, amore. Non fare lo stronzo. A Italia, oh.